SINISTRA 5 SINISTRA 5 SINISTRA 5 SINISTRA 5 SINISTRA 5 SINISTRA 4 SINISTRA 4 SINISTRA 4 SINISTRA 4 SINISTRA 4 SINISTRA 4 SINISTRA 5 SINISTRA 4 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 Quattro meno, corta, stringe, chiude tre meno, subito, no, sinistra due, in, no, ritarda, destra quattro più, lunga, piena, sudosso, per, no, ritarda, sinistra due, no, ritarda, sinistra due, subito, destra, lascia, chiude quattro, tieni, veloce, in, ritarda, sinistra due, tieni, in, destra tre meno, lunga, subito, Sinistra tre meno, tieni, subito, destra quattro meno, corta, continua, rovescio, quattro, piena, due, tempi, stop, subito, sinistra due, più, in, destra quattro, lunga, piena, subito, sinistra cinque, due, tempi, destra, frena, sinistra tre, più, subito, destra quattro, corta, piena, Continua cinque, subito, sinistra cinque, due, tempi, a cartello, trenti, sconnessi, a rovescio, destra, quattro, più, scalino, chiude, dopo, baracca tre, più lunga, subito, sinistra, chiude due, chiude due, in, destra quattro, piena, lascia, per, sì, destra quattro, più, subito, sì, sinistra tre, più, sporca, Abbiamo preso, subito, destra, no, sinistra due, meno, in, ritarda, le piante, destra tre, più, subito, sì, sinistra quattro, meno, sporca, abbiamo preso, cazzo, che cosa? Cioè, lui? Subito, sinistra quattro, sporca, veloce, in, stop, sinistra tre, meno, continua cinque, subito, sì, tutto, destra quattro, più corta, chiude quattro, no, continua, quattro, più piena, sì, in, stop, A cartello sinistra due, no, subito, destra quattro, chiude tre, lascia, per, destra tre, stop, subito, inversione sinistra, continua, quattro, piena, subito, destra, sinistra tre, tieni, in, destra quattro, meno, in, sinistra quattro, piena, in, Piano, sì, scusami, destra quattro, meno, in, sinistra quattro, piena, in, sinistra, frena, destra tre, destra tre, subito, sinistra, cinque, trenta, arrovescio, destra quattro, meno, tieni, subito, sinistra, chiude quattro, più, chiude quattro, meno, scusa, In ritarda, destra quattro, più, lunga, tieni, subito, sinistra, stop, no, destra due, più, due, tempi, lascia, per, sinistra quattro, meno, piena, in, destra, sinistra quattro, corta, piena, chiude quattro, meno, veloce, subito, destra quattro, veloce, subito, sinistra, cinque, Per, sinistra cinque, lascia, per, sinistra stop, destra due, più, tieni, in, no, sinistra tre, meno, lunga, continua, cinque, subito, destra quattro, corta piena, in, destra, ritarda, sinistra tre, più, no, subito, destra tre, più, veloce, tieni, in, no, sinistra quattro, meno, in, destra quattro, meno, subito, sinistra quattro, più, lunga, piena, chiude quattro, veloce, subito, destra quattro, piena, compressione, destra quattro, piena, compressione, in, sinistra, no, destra quattro, più, lascia, chiude tre, meno, tieni, in, no, sinistra tre, corta, subito, destra quattro, piena, trenta, sinistra tre, subito, no, destra quattro, veloce, subito, sinistra cinque, cinquanta, sinistra tre, più, corta, continua, cinque, lascia, in, sinistra quattro, meno, veloce, subito, destra cinque, cinquanta, occhio, sinistra quattro, corta, piena, subito, destra, frena, chiude, ritarda, tre, tieni, in, ritarda, sinistra quattro, meno, lunga, subito, destra due, tieni, chiude, destra due, tieni, chiude, subito, sinistra quattro, lunga, piena, tieni, subito, destra, sinistra tre, corta, lascia, continua, quattro, meno, piena, subito, destra quattro, più, piena, tieni, in, sinistra quattro, corta, piena, in, destra cinque, lascia, in, attenzione, destra, sinistra cinque, meno, corta, chiude, quattro, meno, corta, subito, destra quattro, meno, veloce, per, destra cinque, in, sinistra tre, subito, destra quattro, meno, subito, sinistra tre, più, subito, destra cinque, cinquanta su fine, destra cinque, nove cinquanta.